Ho deciso di fare questo video nel quale cercherò di parlare in maniera più chiara possibile e chiedo perdono in anticipo nel caso in cui dovessi storpiare o pronunciare male alcuni nomi. Ho deciso di fare questo video perché sono rimasta molto delusa dall'ultimo episodio di The Walking Dead. Prima di tutto occorre dire che se qualcuno non dovesse trovare gradevole questo video, può semplicemente andare avanti, passare oltre ed evitare di lasciare dei commenti negativi, degli insulti, delle offese personali, anche perché non verranno accettate. Se invece siete delle persone che hanno intenzione di avere un confronto civile, pacifico, allora va bene. Arriviamo al dunque. Avevo sentito già da tempo dei rumors, degli spoiler su Carl e sulla sua possibile morte, ma fino alla fine ho sperato che quegli spoiler fossero falsi. E invece sembra proprio che il produttore esecutivo Scott Gimple abbia deciso di terminare la storia di Carl in questo ultimo episodio. E non solo l'ho trovato una morte banale per un personaggio che ha avuto un percorso straordinario, notevole. Carl ha dimostrato di essere forte, coraggioso, forte d'animo e forte fisicamente nonostante la sua giovane età. E ha dimostrato anche di essere riuscito con il tempo a distinguere il bene dal male e a mantenere la sua umanità. Ed è stato morso da uno zombie. Lui è stato morso nel momento in cui ha salvato la vita di quest'uomo, di questo ragazzo completamente sconosciuto. Sicuramente un gesto eroico, sicuramente un gesto da ammirare, ma allo stesso tempo credo che sia un po' stupido. L'ho vista come una cosa un po' troppo forzata. E sono anche delusa della scelta di aver fatto morire questo personaggio adesso. Cioè, non sono convinta che possa portare un vantaggio alla storia di The Walking Dead, soprattutto adesso che abbiamo visto come stanno andando le cose. Secondo il mio parere personale, la serie TV sta lentamente sprofondando in un oblio dal quale difficilmente potrà rialzarsi. Io credo che dopo la quinta stagione e dopo Alexandria gli eventi della serie siano stati troppo ripetitivi e siano stati trascinati per troppo a lungo. Di conseguenza lo spettatore si stanca perché anche se il fulcro della serie è l'uomo, la sua psicologia e la sua trasformazione, questo è un fattore, un elemento che abbiamo già visto nella prima, seconda, terza, quarta, quinta stagione. E con l'arrivo di Negan, scusate, molti spettatori, molti fans sono rimasti positivamente colpiti dall'introduzione di questo nuovo personaggio e la sua storyline. Dall'altra parte, altri fans, tra cui ci sono io, non hanno apprezzato molto. Ad ogni modo sono stati scettici. Avevo deciso di interrompere la visione con la morte di Glenn, il mio personaggio preferito in assoluto, ma ho voluto dare un'occasione alla serie, sperando che l'introduzione di Negan e la sua storia potesse risultare intrigante, affascinante, e invece non è stato nulla, invece non ha portato nulla di tutto ciò, solo tanta noia e tanto stress, perché non sono una fan di Negan. Rispetto l'attore e il suo grande talento, ma non mi piace il personaggio per varie ragioni. Non riesco a immedesimarmi, non riesco a provare empatia nei confronti di Negan, non riesco ad apprezzarlo, sebbene lui mi faccia ridere molto spesso.
Non riesco ad apprezzarlo perché non sono ancora riuscita a capire l'essenza di questo personaggio. E non credo che io sia l'unica persona, non credo che sia colpa mia. Piuttosto penso che gli autori stiano prendendo troppo tempo a descrivere e analizzare questo personaggio. Dopo 2 stagioni non ci hanno ancora dato modo di conoscere Negan, di sapere chi è, chi era e perché fa quello che fa, perché ragiona in questo modo. Aspetto con ansia la sua morte, ma non arriva e secondo alcune voci che girano online ho dedotto che forse non vedremo mai la morte di Negan. A questo punto non mi importa che lui muoia o meno, quello che mi importa è che ci sia una svolta, un punto di svolta, che ci sia un colpo di scena in questa storia allungata che sembra non voler andare da nessuna parte, perché da circa 2 stagioni siamo bloccati su Negan e i Salvatori. La cosa che più mi ha fatto perdere l'interesse, la curiosità nei confronti dello show televisivo è il fatto che stiano continuando ad uccidere tutti quei personaggi importanti e interessanti e continuano a tenere in vita personaggi insulsi, inutili e brutti e noiosi. Ad eccezione di alcuni salvatori, ad eccezione di alcuni personaggi introdotti nelle recenti stagioni come Dwight, Jesus, Ezekiel, gli altri non sono dei personaggi che ti danno modo di affezionarti a loro, soprattutto perché non vengono analizzati come succedeva nelle precedenti stagioni, non vengono studiati. Dwight, Jesus, Aaron, per me sono dei personaggi bellissimi, con del potenziale, ma quel potenziale è sprecato, così come è sprecato il potenziale di Carl, o quantomeno è stato sprecato in questa ultima stagione, che trovo a dir poco ridicola. Ho sempre visto The Walking Dead come se Carl fosse destinato a fare grandi cose, perché è così che ci hanno indirizzato gli autori durante le prime stagioni e quindi mi sono illusa perché ero convinta che Carl fosse rimasto fino alla fine e sarebbe diventato un leader dopo suo padre. Invece adesso viene ucciso in questa maniera banale e so che nel fumetto Carl ha un ruolo molto importante. So che lui è quasi un protagonista o diventerà un protagonista in futuro e quindi tutta la storia girerà attorno a lui perché sarà lui a dirigere tutto. A questo punto, anche se non ho mai letto il fumetto, sono comunque dell'idea che la storia stesse andando verso quella direzione e volevo che andasse verso questa direzione e invece no. Ed è per questo sono delusissima. I vari motivi per cui secondo me la serie sta cadendo sono tanti. Ad esempio anche il fatto che molti personaggi sono stati trascurati in questa ultima stagione. Sean, Carl, Aaron, e invece è stata data troppa attenzione a dei personaggi secondari o primari, ma che ad ogni modo non credo siano tra i preferiti del pubblico, come per esempio Eugene e Morgan. Non c'è più un equilibrio, non ci sono personaggi che vengono analizzati come quando Shane stava cambiando dopo l'Apocalisse e Rick stava cambiando, ma nonostante ciò sapeva riconoscere quando non superare il limite. E adesso invece la storia si concentra solo su persone che si ammazzano tra di loro, tutto gira attorno alle sparatorie, alle uccisioni e si sta perdendo il senso, l'essenza dei personaggi che appunto vengono trascurati. Nessuno degli autori di The Walking Dead ha intenzione di spiegare come il virus si è diffuso e suppongo che non abbiano neanche intenzione di spiegare come il virus possa essere curato. E quindi la storia non andrà mai da nessuna parte. Ci saranno sempre queste guerre tra esseri umani. E non può andare così per sempre.
Non so, al momento questo è tutto ciò che ho da dire. Sto considerando seriamente l'idea di non guardare più la serie TV, nella speranza vana probabilmente che possa cambiare, oppure semplicemente nella speranza che possano chiudere la serie in una maniera dignitosa. Che dire? Buon The Walking Dead a tutti. Ciao!